l'abbiamo sognato il secolo che non ci appartiene eppure facile farlo nostro avevamo seppellite lettere ora parlano a noi di noi ci narrano come non avessimo finora vissuto una sola emozione che lascia memorie e suoni possibile neanche una canzone così che questo gennaio per me apparso sempre duro e freddo si scalda adesso quei nostri fiati e suoni quando ogni musica sembrava scritta unicamente per noi per te amore di improvvisa solitudine svanita per me amore che ritrovo voglia di guardare un quadro cosa resta per noi nel frigo per anni sofferente di solitudini per quel lungo i passi come un barbone che si riprende ad un tratto o un clochard salvato dalle braci appiccicate da se stesso cosicché il mondo attorno si colora e il secolo presente non fa che appartenerci tutto malgrado tutto